Slimtech 5 Plus è il completamento del progetto in gress laminato made in Lea Ceramiche. Partito nel 2008, in questo 2013, taglia il traguardo dei 5 mm. È un'evoluzione che ha portato al completamento del progetto e infatti grazie al nuovo spessore e siamo in grado di andare a coprire e a soddisfare esigenze per l'ambiente commerciale intensivo e abbiamo la possibilità di introdurre nuove lavorazioni di superficie. La lastra in laminato Lea Slimtech Plus 5 mm è pensata per garantire prestazioni ottimali per luoghi ad alto calpestio, pensiamo ad esempio ad aeroporti o centri commerciali. È un prodotto molto resistente, la resistenza è data non solo dallo spessore ma anche dal rinforzo dato e conferito alla lastra dalla stuoia in fibra di vetro. Questo fa di Lea Slimtech 5 mm Plus uno dei prodotti più resistenti nell'ambito dei prodotti a grande formato e stiamo parlando ovviamente di lastre che nascono nel formato originario 100x300 e grazie al rinforzo della stuoia in fibra di vetro siamo in grado di garantire il massimo della resistenza. Perché Lea Slimtech 5 mm Plus è un prodotto green anche dopo essere uscito dalla fabbrica? Esatto, anche dopo essere uscito dalla produzione il nostro processo produttivo è totalmente green ha emissioni di CO2 totalmente compensate ma noi amiamo definire Slimtech come il prodotto più green al mondo perché c'è un abbattimento sensibile nei costi di imballo e di trasporto basta pensare che a parità di metratura lo spessore sottile consente di trasportare molto più materiale. Questo fa di Slimtech il prodotto più indicato nelle costruzioni che hanno bisogno di valorizzare questo aspetto e questo è un tema di particolare attualità soprattutto nella edilizia sostenibile. Lea Slimtech ha raggiunto un traguardo tecnologico ora può essere vestita con la creatività propria di Lea? Assolutamente sì, possiamo condensare questo concetto in due nuove finiture di superficie consentite dal nuovo spessore stiamo parlando di struttura e levigatura e sono due frontiere nuove per il mondo Slimtech di Lea. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!